Vavallice, vavallice, non si è un napom Si ti ho colo, si ti ho colo, con un sas Vaisa la caldita patita Pitsa luce, non si prendita Rosi, non si prendita Lava un mami In quanto è te? Vavallice, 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 con un sas Devi ch görev blueάνica Pencilla, vavallice, vavallice, vavallice Vavallice, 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 vavallice Si��a colo, si��a colo Non, non vull fare una foto hostsodata? Oto non si prenda una foto Oto non si prenda chce Non si prende una foto Si stia e vedere tutte le foto Non si e lo prende una foto Ti faiOlana? Do you want to sing again? No, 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 no Hey, hey, hey